Mondadori presenta Eroi dell'Olimpo, il marchio di Atena di Rick Riordan Legge, Moreno di Zepp Eroi dell'Olimpo, il marchio di Atena Aspidi, randaggi e vagabondi sono spesso un dono degli dèi Annabeth Prima di fare la conoscenza della statua esplosiva, Annabeth pensava di essere pronta a tutto Aveva percorso a grandi passi il ponte della nave da guerra volante, Largo 2 controllando e ricontrollando le baliste per accertarsi che fossero cariche Aveva verificato che la bandiera, bianca a simbolo della pace, sventolasse sull'albero maestro Aveva rivisto il piano con il resto dell'equipaggio, più il piano di riserva e il piano di riserva del piano di riserva Soprattutto aveva preso da parte il loro accompagnatore guerrafondaio, il coach Gleason Hedge E lo aveva convinto a prendersi la mattinata libera in cabina per godersi le repliche dei campionati di arti marziali L'ultima cosa di cui avevano bisogno mentre conducevano una magica trireme greca in un campo romano potenzialmente ostile Era un satiro di mezza età in tutta da ginnastica che gridava «A morte!» agitando una mazza Sembrava tutto in ordine Perfino quella misteriosa sensazione di gelo che aveva avvertito fin dal decollo era sparita almeno per il momento La nave da guerra stava calando tra le nuvole Ma Annabeth non riusciva a smettere di tormentarsi E se si fosse rivelata una pessima idea? E se i romani si fossero spaventati e li avessero attaccati a vista? Largo II non aveva un aspetto amichevole Con i suoi 60 metri di lunghezza Lo scafo rivestito di bronzo Le balestre montate da prua poppa Il drago metallico sputa fuoco a mo' di polena E le due baliste rotanti al centro Armate di proiettili esplosivi in grado di squarciare il cemento Beh, non era il mezzo più appropriato Per presentarsi amabilmente ai nuovi vicini di casa Annabeth aveva cercato di mettere sull'avviso i romani Aveva chiesto a Leo di mandare una delle sue invenzioni speciali Una pergamena olografica Ad allertare i loro amici all'interno del campo Si augurava che l'avessero ricevuta Leo avrebbe voluto dipingere un messaggio gigante Sullo scafo Ehi là, con una faccina sorridente Ma lei si era opposta Non era certa che i romani Avessero un gran senso dell'umorismo Ormai era troppo tardi per ripensarci Le nuvole intorno allo scafo si dispersero Rivelando il tappeto verde e dorato Delle colline di Oakland Annabeth si aggrappò a uno degli scudi di bronzo Disposti lungo tutto il parapetto di dritta I suoi tre compagni Presero posizione Sul cassero di poppa Leo si aggirava come un matto Controllando manometri e leve La maggior parte dei timonieri Si sarebbe accontentata di una barra O di una ruota del timone Lui aveva installato anche una tastiera Un monitor I comandi di un jet Una console da DJ E i sensori di movimento di una Wii Poteva invertire la rotta della nave tirando la cloche Fare fuoco campionando un album O alzare le vele scuotendo rapidamente il telecomando della Wii Perfino per gli standard semidivini Leo era un iperattivo coi fiocchi Piper faceva avanti e indietro tra l'albero maestro e le baliste Ripetendo la sua parte Abbassate le armi Mormorò Vogliamo solo parlare La sua lingua magliatrice era così potente Che Annabeth fu assalita dal desiderio di gettare il pugnale e farsi una bella chiacchierata Per essere una figlia di Afrodite Piper faceva l'impossibile per attenuare la propria bellezza Indossava jeans logori Un paio di sneaker consumate E una canottiera bianca con disegnini rosa di Hello Kitty Forse era una scelta ironica Ma con Piper non si poteva mai dire I capelli castani erano pettinati in una treccia sul lato destro del viso Da cui pendeva anche una penna d'aquila Poi c'era il ragazzo di Piper, Jason Era sulla piattaforma rialzata delle balestre a prua Dove i romani potevano individuarlo facilmente Stringeva così forte l'elsa della spada d'oro Da avere le nocche sbiancate Ma a parte questo Sembrava calmo per uno che stava facendo da bersaglio Sopra i jeans e la maglietta arancione del campo mezzo sangue Aveva indossato una toga e un mantello viola Simboli del suo vecchio rango di pretore Con i capelli biondi arruffati dal vento E gli occhi azzurro ghiaccio Era bellissimo Austero e autorevole Un vero figlio di Giove Era cresciuto al campo Giove Perciò c'era da augurarsi che il suo volto familiare Convincessi i romani a non spazzare via la nave dal cielo Annabeth cercava di nasconderlo Ma ancora non riusciva a fidarsi del tutto di lui Era troppo perfetto Seguiva rigorosamente le regole Agiva sempre con onore Anche la sua bellezza era troppo perfetta In un angolino della mente c'era un pensiero di cui Annabeth non riusciva a sbarazzarsi E se fosse tutto un trucco e lui ci tradisse E se una volta arrivati al campo Giove dicesse Ehi romani guardate che prigionieri e che bella nave vi ho portato Annabeth dubitava che sarebbe successo Eppure non riusciva a guardarlo senza un po' di amarezza in bocca Jason aveva fatto parte del programma di scambio organizzato da Era per far conoscere i due campi Sua insopportabilissima maestà La regina dell'Olimpo Aveva convinto gli altri dei che le loro due discendenze I romani e i greci Dovevano unire le forze per salvare il mondo d'Agea La dea malvagia che si stava risvegliando dalla terra E che si serviva dei propri orribili figli I giganti Di punto in bianco Era aveva prelevato Percy Jackson Il ragazzo di Annabeth Gli aveva cancellato la memoria E lo aveva spedito nel campo romano In cambio I greci avevano ricevuto Jason Niente di tutto questo era colpa di Jason Ma ogni volta che Annabeth lo guardava Pensava a quanto Percy le mancasse Percy Che in quel momento era lì da qualche parte Sotto di loro Oh dei Sentì montare il panico Lo ricacciò indietro Non era il momento di lasciarsi sopraffare Sono una figlia di Atena Si disse Devo attenermi al mio piano senza farmi distrarre Lo avvertì di nuovo quel brivido familiare Come se un pupazzo di neve psicopatico Si fosse insinuato alle sue spalle E le stesse alitando sul collo Si voltò Ma non c'era nessuno Forse erano solo i nervi Perfino in quel mondo fatto di dei e mostri Annabeth non poteva credere che una nave da guerra nuova di Zecca Fosse infestata dai fantasmi Largo 2 era protetta bene Gli scudi di bronzo celeste lungo il parapetto Erano incantati per tenere alla larga i mostri E il satiro di bordo, Hedge, avrebbe fiutato ogni intruso Annabeth avrebbe tanto voluto poter pregare Atena e chiedere la sua guida Ma ormai era impossibile Non dopo l'ultimo mese Non dopo il loro terribile incontro E il regalo che la madre le aveva fatto Il peggiore della sua vita Il freddo si fece più vicino Ad Annabeth sembrò di udire una voce fioca che rideva nel vento Ogni singolo muscolo del suo corpo si irrigidì Stava per succedere qualcosa di terribile Lo sentiva Per poco non ordinò a Leo di invertire la rotta Poi, nella valle sottostante, suonarono dei corni I romani li avevano avvistati Annabeth pensava di sapere cosa aspettarsi Jason le aveva descritto il Campo Giove in ogni minimo particolare Eppure non riuscì a credere ai propri occhi Circondata dalle colline di Oakland La valle era grande almeno il doppio del Campo Mezzo Sangue Un piccolo fiume scorreva lungo il perimetro E si incurvava verso il centro Formando una sorta di G maiuscola Per poi sfociare in un lago azzurro e scintillante Annidata sulla riva, direttamente sotto la nave La città di Nuova Roma brillava al sole Annabeth riconobbe i punti di riferimento di cui Jason le aveva parlato L'ippodromo, l'anfiteatro, i templi e i parchi Il quartiere dei Sette Colli con le sue strade tortuose Le ville colorate e i giardini fioriti Vide le tracce recenti della battaglia che i romani avevano combattuto Contro un esercito di mostri C'era un grande squarcio sulla cupola di un edificio Che intuiva essere il senato L'ampia piazza del foro era crivellata di crateri Alcune statue e fontane erano in macerie Dozzine di ragazzi con la toga si stavano riversando fuori dal senato Per guardare il largo due Altri romani emersero dalle botteghe e dai caffè Indicando a bocca aperta la nave che calava dal cielo A meno di un chilometro di distanza in direzione ovest Dove suonavano i corni Un forte romano si ergeva su un'altura Era tale quale alle illustrazioni che Annabeth aveva visto nei libri di storia militare Con una trincea difensiva contornata di picche Le alte mura E le torri di guardia armate di baliste Dentro File perfette di caserme bianche Costeggiavano la via Principalis Una colonna di semidei si riversò fuori dal forte E si diresse di buona lena verso la città Con le lance e le armature scintillanti C'era perfino un vero elefante Annabeth voleva atterrare prima dell'arrivo di quelle truppe Ma erano ancora a diverse centinaia di metri di distanza E illustrò la folla con lo sguardo Sperando di intravedere Persi Poi qualcosa alle sue spalle Fece BOOM Per poco l'esplosione non la scaraventò fuori bordo Annabeth si voltò di scatto E si ritrovò faccia a faccia con un inferocito mezzo busto di marmo Inaccettabile Strillò la statua L'esplosione era stata provocata dalla sua comparsa sul ponte Un fumo giallo sul furio si levava dalle sue spalle E qualche lapillo scoppiettava tra i suoi capelli ricci Dalla vita in giù era solo un piedistallo squadrato Ma dalla vita in su Era il busto muscoloso di un uomo Con una toga scolpita indosso Non tollererò armi all'interno della linea del pomerium Annunciò con il tono di un professore pedante E di certo non tollererò dei greci Jason lanciò uno sguardo ad Annabeth Come a dire Ci penso io tutto sotto controllo Terminus esordì Sono io Jason Grace Ah mi ricordo di te Jason Grace Non ti facevo così sciocco Dalle arti con i nemici di Roma Ma non sono nemici Giusto Intervenne Piper Vogliamo solo parlare Se potessimo Ah La interruppe la statua Non provare a usare i tuoi trucchetti di ammaliatrice su di me Signorinella E metti giù quel pugnale Prima che te lo tolga a suon di schiaffoni Piper abbassò lo sguardo sul pugnale Si era dimenticata di averlo in mano Va bene Ma come potresti togliermelo a schiaffi? Non hai le braccia? Impertinente Ci fu un pop acuto Subito seguito da un lampo giallo Piper levò uno strillo E lasciò cadere il pugnale Che fumava e mandava scintille Per vostra fortuna Sono reduce da una battaglia Annunciò Terminus Se fossi nel pieno delle forze Avrei già spazzato via Questa mostruosità volante dal cielo Aspetta un attimo Leo si fece avanti Agitando il telecomando della Wii Hai appena dato della mostruosità alla mia nave? L'idea che Leo potesse attaccare con quel telecomando la statua Aiutò Annabeth a risvegliarsi dallo shock Calmiamoci, tutti quanti Alzò le mani per far vedere che era disarmata Suppongo che lei sia Terminus, il dio dei confini Jason mi ha spiegato che protegge la città di Nuova Roma, giusto? Io sono Annabeth Chase Figlia di... Oh, lo so bene chi sei Terminus la fulminò con un'occhiataccia Delle sue pupille bianche Una figlia di Atena La forma greca di Minerva Che scandalo Voi greci non avete il minimo senso del pudore Noi romani sì Che conosciamo il posto che spetta quella dea Annabeth strinse la mascella Quella statua stava mettendo a dura prova la sua diplomazia Come sarebbe a dire quella dea? E cosa c'è di così scandaloso nell'essere figlia di... Giusto, la interruppe Jason A ogni modo, Terminus, siamo qui in missione di pace Vorremmo tanto che ci concedessi il permesso di atterrare per... Impossibile! Starnazzò la statua Giù le armi e arrendetevi! Lasciate subito la mia città! Quale delle due? Chiese Leo Ci arrendiamo o ce ne andiamo? Entrambe! Replicò Terminus Prima vi arrendete e poi ve ne andate Ti meriti uno schiaffo per una domanda così stupida Razza di buffone Prendi questo, sentito? Cavolo! Leo studiò Terminus con interesse professionale Certo che ti agiti parecchio Non è che ti serve una regolata a qualche rotella? Potrei dare un'occhiata Sostitui il telecomando della Wii Con un cacciavite preso dalla magica cintura degli attrezzi E diede qualche colpetto al piedistallo della statua Smettila! Protestò Terminus Un'altra piccola esplosione fece cadere il cacciavite di Leo Le armi non sono ammesse sul suolo romano All'interno della linea del Pomerium La che? Domandò Piper I confini della città Tradusse Jason E tutta questa nave è un'arma? Continua Terminus Non potete atterrare! Giù nella valle I rinforzi della legione erano a metà strada La folla riunita nel foro contava un centinaio di persone ormai Annabeth perlustrò i volti e Oh santi numi! Persi camminava verso la nave Con le braccia sulle spalle di altri due ragazzi Come se fossero i suoi migliori amici Un ragazzone robusto con i capelli neri rasati come un militare E una ragazza con un elmo della cavalleria romana Persi sembrava così rilassato, così felice Indossava un mantello viola identico a quello di Jason Il simbolo di un pretore Il cuore di Annabeth si esibì in un numero di ginnastica artistica Leo, ferma la nave! Ordinò Cosa? Mi hai sentito? Mantienici qui dove stiamo! Leo tirò fuori il telecomando e diede uno strattone verso l'alto Tutti e novanti i remi si bloccarono all'istante La nave smise di scendere Terminus, non esiste nessuna regola che vieti di stazionare sopra Nuova Roma, giusto? Chiese Annabeth La statua si accigliò Beh, no Possiamo mantenere la nave in aria Continuò Annabeth Useremo una scaletta di corda per calarci nel foro In questo modo la nave non sarà sul suo a loro mano Tecnicamente La statua sembrò rifletterci su Annabeth si chiese se non si stesse grattando il mento con mani immaginarie Apprezzo i tecnicismi, ammise Terminus Però tutte le nostre armi resteranno a bordo, promise Annabeth Presumo che pure i romani, inclusi i rinforzi che stanno marciando verso di noi Debbano ottenersi alle sue regole all'interno della linea del pomerium, se lei glielo ordina Giusto? Certo, confermò Terminus Ti sembra che io possa tollerare chi infrange le regole? Eh, Annabeth, intervenne Leo Sicura che sia una buona idea? La figlia di Atena serrò i pugni per impedirsi di tremare La sensazione di gelo era ancora lì Quella strana presenza fluttuava proprio alle sue spalle E ora che Terminus aveva smesso di strillare e provocare esplosioni Le sembrò di sentirla ridere Come se esultasse per quelle pessime decisioni Ma Persi era laggiù Era così vicino Doveva andare da lui Andrà tutto bene, disse Annabeth Nessuno si farà male Possiamo parlare in pace Terminus farà in modo che entrambe le parti si attengano alle regole Guardò la statua di marmo Ma abbiamo un accordo? Suppongo di sì Per ora Terminus tirò su col naso Hai il permesso di scendere a Nuova Roma sulla tua scaletta di corda, figlia di Atena Sei pregata di non distruggere la mia città